Sfondato nemico in arrivo, raggiungete il punto indicato e mettete in sic... Attenzione, un team nemico vi insegue. Sfondato nemico in arrivo. Sfondato nemico in arrivo. Informazioni tattiche ottenute. Ottimo lavoro. Teste di cazzo, maledette, coglioni sfigati. Thank you for leaving me behind. Questo pensa che lo faccio scappare così... A bocbalia fa capire. Sì! Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.